Tempi penultimi, di grandi cambiamenti. Perduta la dolce immobilità, tutto si trasforma. Mai gli antichi furono così moderni. Il non senso impera, il gioco del bisenso, avverso alla dittatura, si raggela in infauste freddure. Tempo tremendo, dimentico delle parole d'Ovidio nell'arte amatoria. Un Dio è in noi, abbiamo commercio con il cielo. Dall'alto venivano i modelli e dai millenni gli esempi. Oggi è imprudente volgere lo sguardo al cielo. Ripieghiamolo alla terra, alla sua forza unica capace di unificare l'umanità. Sedante, dalla selva oscura sali i gironi per seminar zizzania e sentenze, Ovidio, cronista sportivo, assiste ai giochi degli olimpici, che, finite frecce e strali, banchettano, gioendo come cercheremo di fare noi. Dafne infiamma d'amore Febo, il cui cuore bramante crepita. La fuga divampa il desiderio al Dio impaziente. Lei implora il padre, salva la mia illibatezza. Peneo, vecchio fiume, rallenta le sue onde, carezzandola le infonde linfa eterna all'oro, per celebrare il trionfo della natura sul Dio. Le Naiadi in Arcadia sono ovunque. Tra le più ambite dai satiri era Siringa. Pan la raggiunse. Lei implorò le linfe, sorelle d'acqua, di confonderla tra le canne. Come Pan la strinse, il bacio si trasformò in suono, una musica che unisce come l'arcobaleno la terra al cielo. La storia di Siringa, tranello ordito da Giunone, addormentando Argo, custode costellato d'occhi, d'un colpo perse la testa, donando gli occhi al pavone, uccello sacro a Saturnia. Anziché perder occhi e testa per amore, Fetonte osò pensare in grande, guidare il carro del padre, Febo, tra gli dei governatori del sole. L'auriga, dal polso giovane, s'arrende ai cavalli imbizzarriti che, radendo il suolo, bruciano boschi, friggono pesci, rendono neri gli etiopi. Con il fuoco d'un fulmine, Giove spense l'incendio, ripristinando l'ordine romano. L'orgoglio lo raccolse il Po, fiume caro all'impero. Il senato romano applaude, che sia d'esempio a chi ambisce senza aver la forza. Pianse il padre. Le Eliadi, sorelle, irrigidite dal dolore, si fasciano di corteccia sulle rive del Po, sepolcro di tanto ardire, e piangendo stillano gocce d'ambra. Ordinato il mondo, Giove in perpetua eccitazione scorge Nonacre, ninfa cara Diana. Di questa assume le sembianze ed in corso d'opera d'amore si svela e poi risale trionfante. Infangata da tanto privilegio,
lei confessa a Diana e a Giunone che la puniscono trasformandola in orsa, ma Giove, impietosito di lei e del figlio, farà una costellazione. Cercarle è difficile perché Giunone, imbestialita, detesta che una rivale diventi dea confondendo l'etere con le eteree. Scesa nel profondo oceano, ordina a Nettuno che mai le 7 stelle dell'orsa abbiano color del mare. Gli dei amano gli uomini esageratamente. Apollo da Larissa esige illibatezza. Si può ad acqua nascente di risalire alla sorgente? Affidò all'occhio di un colombo il compito di vegliare la traballante virtù. Una cornacchia pettegola lo avverte. Del padron non ti fidare. Guarda me. Fui leale, riferii un misfatto a Minerva ed il premio fu, per la sua irritazione, di trasformarmi da principessa ambita da Nettuno in uccello che la civetta deride. Il colombo fu spia fedele al compito, raccontò ciò che vide e al Dio non piacque. Uccise l'amata traditrice, il figlio, e odiando il delatore che gli tolse ogni illusione, lo trasformò in corvo. Ai potenti piace la lusinga, adorano gli adulatori. La verità è concessa solo ai buffoni. Chi, per smania di verità, osa replicare agli dei, Ouroe, figlia di ninfa e centauro, abile nel vaticinare, rivelando l'arcano, scandalizzò gli olimpici e si trovò a correr sui prati inconfondibile cavalla. E se un vecchio ubriaco indica a Mercurio dove è nascosta la refurtiva, questi spietato lo trasforma in sasso. Minerva, bellicosa dea, per punire Agliauro, figlia di Atteo, primo degli Attici, involontaria spettatrice d'un'imbarazzante rivelazione, ordina ad Invidia, masticatrice di vipere, di mutarla in silente marmo. Altrove e in altro tempo s'usa calare l'infelice nel cemento. Atteone, pigramente, vide Diana nuda. La dea gli allungò il collo perché lui potesse veder meglio, e così le zampe, le mani, e gli pose in capo un trofeo di corna. Rapido, bramendo, da cervo fuggì, inseguito da cani fedeli bramosi del suo sangue. Dio non si manifesta per la nostra curiosità. Se sia maggiore il piacere d'alcova di Giove o di Giunone, Tiresia, che copulò da donna 7 anni e 7 anni da uomo, fu chiamato ad arbitro di una ardua vertenza. Tacer era imperativo o aggrottar la fronte ammettendo d'aver la mente occupata a contar i numeri primi o sostenere
per opportunità un pareggio. Invece, forse per verità o per galanteria, riconobbe l'insuperabile piacere femminile. Giunone imprevedibilmente, istericamente se ne risentì, togliendogli la vista. Giove, accomodante, gli conferì la chiaroveggenza. La sperimentò su Narciso, augurandogli di non incontrar se stesso. Questi lo fece, guardandosi su uno specchio d'acqua, si innamorò e nell'attrazione annegò. L'acqua generò un fiore bianco di petali che porta il suo nome. La ninfa, infatuata, che seguì Narciso, chiamandolo tra montagne che ripetevano la voce senza rispondere, divenne eco, un suono che cerca se stesso. A Penteo, bestemmiatore, Tiresia raccomandò d'onorare Bacco. Irridente ai falsi dei, bronzi buoni per gonzi, ricordò ai compagni la stirpe gagliarda che Tebe fondò e prontamente salpò per lidi da conquistare. Bacco, ebbro di tanto risibile ardire, rese inutile remare, l'acqua immota, inscalfibile, invitò i marinai a scendere. Il corpo si ingobbì, s'allungò la spina dorsale, presto impararono a nuotare senza braccia a delfino, la specialità olimpica che avvicina l'uomo alla sua origine marina. Penteo, inorridito, tremando di rabbia, sbarcò a sbollir la collera a Nasso e la Nassa ordita da Bacco si imbrigliò. Trasformato in cinghiale tra rami spinosi e foglie autunnali, spinto a cercar rifugio tra le baccanti furenti, odorando sangue, ed il suo implorare fu vano. Chi i riti sacri spezza, ignorando la forza della fede, arma di insondabile spessore, perderà la vita senza il conforto di un motivo. Atlante è da sempre curvo, non per il lieve peso, ma per suggerirci ciò che altri, ignorando la rotondità del cielo, hanno decretato martirio a uomini il cui nome non si trova nei libri dei santi. Non una goccia di sangue andrà dispersa. Il sangue di Gesù fu raccolto nel Sacro Graal. Quello di Medusa, deposto il capo sull'erba in prossimità del mare, diventò corallo, che al collo delle donne impietrisce gli sguardi maschi. Il canto di Calliope, che, incrocchiati i capelli con tenera edera, s'accompagna con la cetra, ci avvicina alla Trinacria, tra Pachino e l'Etna, ove Plutone, re dell'Ade, si innamorò di Proserpina, facendone regina del terzo regno segreto ad uomini e dei. Cerere, madre di Proserpina, dea della fertilità, dimentica del suo dovere, abbandonati i campi gementi per troppo sole e pioggia ostile, finalmente trova notizia della figlia ad Ortigia, ove Aretusa, fusa in amore con Alfeo, confida d'averla vista triste, ma pur sempre regina. Per Giove reclamò: e anche tuo sangue, riportala alla luce. O ti giochi i tuoi trastulli terreni. Più o meno andò così, e con Giove
si trovò l'accordo. 6 mesi laggiù a veder sfilar scheletri con le parche e 6 mesi a sfarfallare a Siracusa, degustando cannoli e granita al limone. A Scalafo, funesto delatore, fu trasformato in gufo buono a presagire il malaugurio. Le figlie di Achelò, vergini indifferenti agli appelli della dea dell'amore, divennero sirene cantanti. Legge del contrappasso, lasciando fossero i pescecani a degustare i marinai di passaggio. La tela di Novello Ragno è il trofeo di vittoria di Aracne, che, umiliando al telaio Minerva, per i greci Atena, imparò a prendere le distanze dai numi permalosi, tant'è che Atene dominò finché Minerva traslocò al Campidoglio. Atene mal sopporta l'orgogliosa Tebe, le cui donne tributano onori a Lattonia, generatrice generosa. Lode cede la strage. Latona fugge salvando 2 gemelli. Esule s'accosta ad un rivo d'acqua fresca e pur figlia di Titano chiede un bene comune per alleviare la sete. Niente. Gente con il cuore tra i piedi intorbidano il ruscello e lei con voce roca prostrata a terra li trasforma in rane. Il loro gracidar d'allora è un gusto ascoltar per chi se ne fa pasto. Se un bel tacer non fu mai detto, il motto vale anche per il flauto che Marsia, il satiro, usò umiliando Apollo. Scuoiato vivo, commosse fauni, ninfe, greggi e mandrie, da trasformare le lacrime di dolore in placato fiume. Dei avidi esigono tributi, gelosi misurano i pesi, a tutti restituiscono dolori. Vogliamo un finale magico. E ringraziamo Ovidio, che rivela la sua natura. Chi più di un artista crea, volge, stravolge, cambia le carte in tavola senza produr dolore e ridendo come un pazzo? Ovidio, amando Roma, ne esalta le origini. Metamorfizza gli dei olimpici in progenitori dei romani. Si noti bene, non degli dei romani, ma laicamente del Quirino, il cittadino di Roma. Stoico, visse l'alba di un mondo nuovo. Si fosse rivolto all'oracolo delfico per conoscere il destino degli urbinati, avrebbe avuto la risposta che Febo diede ad Enea: cerca l'antica madre. Nel volgere di qualche secolo, Roma divenne il caput mundi della cristianità. Chiedessimo oggi, avremmo la stessa risposta. Rinchiusi in isole virtuali, avremmo il coraggio di uscire e navigare tra mirabili costellazioni, seguendo vie lattee, evitando buchi neri, per raggiungere le lontane, antiche stelle di cui siamo polvere?